Giacca di qua Aldo, non di là! Cavolo, Clion Bonders! Fatti vedere, Eus, gioca! Comunque Spriano è il Bonucci del popolo! Sei resistente a difensivo! Mattia Sammel! Sali, sali, Eus! Sali, Eus, pressalo! Vai! Via di lì! Sì! Oh! Il numero di Sparrow! Perse, perse! Perse! Sei svegliato, Mucinic! Sì! Libro! Libro, giù! Mi traccia la sedia! Quando hai rimangato! La metto in porta! Dai, Ale, dai! Chi si prende in te, Ale, dai! Dai, guarda! Quanto siamo? Quattro pari? Sì, sì! Andalo! Bravo, Cotto! Dai, dai, Eus! Libro! Stai lì, Eus! Stai lì, disturba! Bravo! Bravo, Cunha! E' dietro, Pauli! E' dietro, Pauli! E' dietro, Al grazie! Non ti arrivi! No! E' dietro! E' dietro! E' dietro! bravo grande Zuna grande unione di intenti eh tatticamente siete messi male ve lo dico faccio occhi in mezzo guarda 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 tira dai Steve dai uno stopala Steve aiuto hai avuto paura del pallo scorretto bravo vai vai basta vai vai si gira solo solo bravo Aldo bravo stai lì stai lì Aldo in mezzo in mezzo Aldo stai lì tira grande espria due contro due fai gol Steve fai gol Steve fai gol ma segui il pallo segui il pallo non mi vanno addosso a me ma segui il pallo sei l'ulti ma ti sa se devi segui il pallo ma non il palli ciò se io mi sposto e si vede il pallo lui va da solo Sì, qua c'è lì te, c'eri. S'era mosso bene. Bravo, svegliati. Sì, ragazzi. Aldo, stringi. Stretti, Aldo, stretti. Bravo. Largo si lascia, stretti. Bravo, Zulia. Vate in mezzo, c'è troppa gente. Tira, Claudio. Oh, oh! No, dai, Claudio. Hai rotto il cazzo! Claudio, come fai a venerlo da lì? Giorgio. Io come faccio a venerlo da lì? Luca. Luca, come era? Ma dai, fate un spifo. Tagli, la tagli, la tagli, la tagli la palla. Ma che tagli la palla? È la mia cosa, dammi. Che tagli la palla? Non mi tagli anche la palla. E allora non stai in mangiore? Che stai facendo? Dai, ho la dista tirando. Ma dai, fate spifo. Dai, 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 gioca. Ma che sei già attivito? Vado a fare le mani. Ma la colla. Ma non lo puoi mettere. Non capito, ma nemmeno... Cino. No, no. Grande, Cotto. Aspetta. Aspetta. Lasciami da solo. Quando ti capita? Adonare le scappe queste lì con strappi. Non li ha trovate. Via, rivale. Via, rivale. Senti. Che geometrie fra i fratelli poti. Non ci capiscono. Stretto, Aldo, stretto. Questa è la famosa teleparata con gli occhi. Che la metto fuori come dita. Raga, siamo più due. Dai. Più due, dai, oh. Eus, come è, Nelson? Mettete il cassaforte. Ciccio, un passo indietro. Occhio, Claudio. Bravo, Aldo. Che giocatore. Ciccio, ciccio, ciccio. Ciccio. Ciccio, ciccio. Mamma mia, fratelli polpi. Piano, Aldo. E si sta. Aldo, lasciatela lì. Fala andare a prendere la loro. Paoli, Paoli. Scala, scala, scala. No. Bravi, bravi. Bravi tutti. Tira, tira. Luca, lo conosci, eh? C'è una sovrapposizione l'anno. E l'ha fatta prima. C'è una sovrapposizione. C'è anche la boa. Bella. Stretti. Ciccio. Guarda cosa ha fatto. Bella. Sisti Fai salire la squadra Fai salire la squadra Allù qua Ehi Manu Hai rotto il cazzo, c'è il gioco Chiudo, non resta il secondo Questa è la lontana dal polvo T'ha detto, fuori 5 minuti al secondo Tura Distanza la vuoi? Ma guarda dove sono Ok non c'è il fianco Stretto Eus Stretto Eus Stretto, non ti far tagliare All'interno dell'uomo All'interno Eus Essi ora No le legazioni Ero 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 Merri di Palmontone Ma a me mi sembra più Cent Tu mi fai entrare se ci stavessi la palla E io sto guardando a te dove cazzo se piazzano Ero Ero Capito? Bravo Ale Se mi vuoi andare per una sedia Dai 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 Sì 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 Bravo Ale Mamma mia Cio Buon mocino eh Dai metti Giorgio Vado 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 Mamma mia Che livello O la riflessa è questa questa O la riflessa Tu a Eus Dai dai da Avercino bravo Aldo con il ginocchio destro buona Aldo buona buona il massimo hai fatto bravo Steve stretti stretti staccalo staccalo l'ha preso l'ha preso l'ha preso ragazzi io lo metto sopra giuro registra la maledetta è di seconda sono tutte seconda prima ha giocato di seconda la distanza paolo dai stai esagerando Carlo la livella ancora a sinistra aspetta l'ha ripeto Carlo vai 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 Carlo vai che ce l'hai carlo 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 porta troia sono qua sei proprio un cretino sei sei proprio un cretino ho pensato a tante punizioni ma così no buona buona più due più due no più uno Eus molla molla abbiamo i video come notai fai Aldo credici stretto Eus stretto all'interno no all'esterno dall'altro lato bravo tira Claudio tira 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 ce l'hai lo spazio un muro roccia spriano era scritto era calma è un scarpe con le mani sei pericoloso sì sì era buono era buono taglia Claudio taglia Claudio era cambio fallo eh però vabbè ma niente va bene così ancora ciccio Carlo dai carino grittati falli il doppio passo dai alla Samoa Claudio tagliela eh eh carnetto un passo indietro guarda no no dai Steve porco dio togli i fuggi ehi il mio cane fuggi guarda fuggi uno a destra uno a capite no no tira eh via tira tira vai uno era un cross era guarda guarda ha brontuato che un soldato in mezzo che chino